I bassotti chiaramente, eccoli qua Standard Nani Kaninken Tre taglie, tre peli Eccoli qua Tutti presenti Avremo dopo il quinto raggruppamento e prego i soggetti di prepararsi nel pre-ring Il giudice saluta tutti Oh, sì Ah no, no, ok Mette al centro del rinzi Gli altri possono lasciare l'inno, non avevamo capito Pelo lungo, standard Nano, pelo corto E canin che ne hanno, ok Oh, sì Il quinto, l'ho chiamato Quinto raggruppamento per cortesia nel pre-ring E il giudice, il signor Carlo Bala C'è? Ah no È qui, è qui ancora Grazie a tutti Terzo posto per il bassotto nano, pelo corto A secondo il nano pelo lungo E chiaramente è lo standard pelo corto che vince E che rivedremo per il best in show Fotografie di rito Siamo arrivati al quinto raggruppamento A metà dell'opera Come si suol dire Intanto che si preparano Io ringrazio tutti gli sponsor La Royal Canin Lente Fiera Tutti quelli che hanno collaborato Finché questa manifestazione riuscisse bene La segreteria I commissari di ring Gli uomini della pulizia